Eeeh, vai che vinco! Mi massacro! Nooo, ho sbagliato! Mi ha puntato io! Nooo, ho sbagliato! E allora, vi batto tutti! Stai giudicato! In posizione... Mi ferma, se dopo mi ferma muovete su! Dai, muoveteci! Ok... Vai, chi c'ha? Sì! Sì, vincerò, ragazzi! Ma... Io sono già stanco! Rompiii! Nooo, nooo. Ciao bevece! Oh Dai, che gliel'u... Ah, non faccio direse! No, NBC. Grazie a tutti